Nooo, è già mamma mia Ma non riesco a farmi una finale, ma è impossibile Ma perché sei in partita? Ma non lo so Ah, forse sta rigenerando la finale Aspetta Ma non me ne va mai bene una, mai Ma che l'è? Ma che l'è? Sto solo io, hai visto? Ma come hai vinto? Ma come, scusate, come funziona? No, vabbè No, vabbè È un momento, però Trippa, ti prego Metti a grande schermo, Davide, per favore Toni, mi raccomando, non fare di fretta, eh Andate, spai, girati un attimo dietro Puoi vedere che sei su Sì, guarda che cazzo Ma questa cosa è incredibile Wow Ma allora è difficile vincere questa finale Sì, ma guarda quando c'è furto, ma A poco cazzo E questa va dritta su YouTube Guarda se non penso Ma siamo in citer, allora Ma guarda tu all'istaggioranza, sei un citer Sì, ma come cazzo Ho perso Davide, Davide devi grittare Da quando c'è uno schermo piccolo fino a quando dice Ah, è pure questa Ma ma mi dà la corona Ma ma mi dà la corona Ma ma mi dà la corona Penso sì Penso sì, bravo Grazie Grazie Grazie